Com'è la torta? Mmm, che buona, eh? Tanti auguri a te Tanti auguri a te Tanti auguri a Alice Tanti auguri a te Ura! Cosa è ancora? È troppo presa dalla torta Mmm, buona, eh? Andiamo Mmm, buona Mmm, come Alice? Diamo cosa c'è scritto qua Happy birthday, Alice Mmm, buona, Alice Mmm, buona, Alice Mmm Guarda che bella lingua verde che hai, Alice Mmm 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 Ura! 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 Alice mi canti tanti auguri Alice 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 Mi canti tanti auguri E' troppo impegnato E' troppo impegnato Vediamo la mamma di Alice cosa fa Mamma di Alice, arrivi? Eccola qua Eccola qua E tagliamo la torta Opa La mamma di Alice oggi è afona Che lusso Sono un po' cattivo Però è vero Lusso Tu cosa dici, Alice? Come è stare senza voce? Sono Alice che ti è contento Allora lo dico io se non l'avete sentito E' felice che sia contento io, amore Però non so perché penso sia un po' ironica la cosa Intanto io sono contento Ura! Ura! Come Alice, ura! Ecco, Alice con il cucchiaino Pronti? Alice Com'è Alice? Buona? Alice Com'è la torta? E' un pignante perché non 나 Ecco questa fettina di torta torta americana Qua siamo Dove siamo Alessia? Ah non mi puoi rispondere Qui siamo a Miami Beach E per l'esattezza a South Beach Oggi Alice fa due anni Due anni Guardate che gioiello Golosa come la sua mamma Alice è buona la torta? Buona Non mi spiegare ai tuoi figli che devi mangiare E' mica facile spiegare Alice tu devi mangiare quella nel tuo piatto Non quella della torta Ma puoi mangiare quello che vuoi Tranquilla il tuo compleanno Due anni Oh Sabacca brava E in italiano come si dice sabacca Alice? Alice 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 Come si dice sabacca in italiano? Giusto sulla torta Ecco vediamo torta Berettino tortato Vediamo Che cosa si mangia? Dai Alice che ne hai un chilo qua Dai adesso tiragliela via Chissà dove è stato messo quella fare lì Sapete di polvere Che buona questa torta Miam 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 Anche quello Anche la fattina vuoi mangiare E abbiamo La lascia impegnatissima In un servizio fotografico Senza voce Però operativa E Oggi la festa è doppia Alice compie due anni E la lascia è senza voce Doppia festa E due bicchieri per il papà e la mamma di Alice Per bere un thai di neri Facciamo cin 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 buona torta un po' di acqua e un po' di torta buona oi un po' di otro puti un po' di un po' di